Un'idea semplice e veloce, senza glutine e senza lattosio, perfetta per i vostri aperitivi estivi o come contorno. Iniziamo facendo arrostire il peperone in forno. Nel frattempo, se volete dei ceci più digeribili, fate come me, toglieteci la pedicina. Mettiamo poi in un recipiente alto aggiungendo aglio, limone, tahina, olio evo, feta senza lattosio e acqua. Rolliamo il tutto e il nostro hummus sarà pronto. Quando i peperoni saranno arrostiti li lasciamo raffreddare coperti da pellicola. Questo passaggio vi aiuterà tantissimo nel momento in cui dovrete togliere la pelle. Impiattiamo aggiungendo dell'hummus alla base, i peperoni arrostiti, il vetagiasca, un giro d'olio e origano e voilà, il piatto è pronto.